Spremuta con i miei blog Milano Oggi si finisce un'altra traccia Il mondo fuori è bello Son cool le bad vibes Quindi uscite che c'è il mondo fuori Senti stupido microbo Io sto facendo il mio album Il tuo dissing è pronto Quindi state tutti molto tranquilli A catena Perché io non è che ho tempo da perdere solo con questo microbo di merda Adesso il mio dissing esce In una settimana Massimo una settimana Esce la traccia su spotify Perché ci vogliono sette giorni per caricarla E massimo tre giorni dopo L'uscita della traccia su spotify Esce il video Bam Buon San Valentino a tutte le Flaskgirls Siete tutte quante nel mio cuore Scrivetemi in DM Ovviamente sono le più totis E le più belle I ratti esudici Cavalli Questa è confabulata Ma ci vuole la vinga Sono più fresco Il primo del race Gallagher 3 a Fiscar Face We Smoke Woods We Smoke Woods 906 Guarda i miei cugini che mi passano i bubba Adesso è fuori lo spoiler Fa ancora le tue cannette Bicci Siamo dei croni Bambini selvaggi Mi racista c'ho solo i diamanti C'è i miei africani Sono neri e bianchi Mi ho spaccato il culo con Attimo Mungoloide Apri il po' la porta Sei un coglione Sei un coglione Siamo avanti Siamo avanti C'è i miei africani Siamo neri e bianchi Siamo dei groni Mamma misa Così Se sono sorgiamati Prima Sì Sgalla le tratti Sì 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 Bacchi Io di metti le tianne Ti rompo lo sterno con le triple ass S Sì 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 no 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 WOOOOO Sì, yeah WOOOOO WOOOOO NERO FUMA SOLO BACK FUMA Allora, volevo fare con Dio Janz e Jamil Per la sua morte Perchè ha voluto quel beef Perchè nessun rapper vuole il beef Con Flex Boy Sei vecchio, ha i capelli bianchi Ti va a prendere la cartina la mattina al tabaccaio Mamma mia, ho stavano la frutta Sei il più fake di tutta Italia Hai fatto sto dissing per farti hype Hai preso la svega sul beat Ti stanno arrovinato E te sei beccato pure il diss nostro Che te rompiamo il culo Dici pure i negro nella canzone Dici pure i negro nella canzone C'è la manetta della Roma Ma va a fanculo va Pazzate cazzo Ti staccamo la testa